l'Italia delle piccole imprese. Non spegnete questa luce. Il Consiglio regionale del Veneto ha approvato il PDL 115, istituzione dell'Osservatorio sulla contraffazione in Veneto. Non comporterà ulteriori spese a carico del bilancio regionale e svolgerà funzioni di controllo al servizio dei consumatori e produttori, di informazione ai cittadini sui rischi concreti e le problematiche relative alla contraffazione, dall'agroalimentare all'abbigliamento, ma anche nella meccanica e nell'oggettistica. Il nuovo riferimento normativo è un'ottima notizia, ha commentato Giuliano Secco, presidente della Federazione Moda di Confartigianato Veneto, in particolare per alcune attività previste, come le indagini sulla conoscenza e sui comportamenti dei consumatori, le analisi del fenomeno della contraffazione dal punto di vista degli imprenditori e soprattutto le campagne di sensibilizzazione. L'industria del falso ha un fatturato che è ormai pari all'1% del PIL mondiale, con una perdita di oltre 2 milioni di posti di lavoro. È una vera e propria piaga, ha aggiunto Secco. Basti pensare che, oltre ai danni sui fatturati delle imprese e all'occupazione, la contraffazione può comportare per la nostra salute gravi rischi connessi all'utilizzo di sostanze e componenti scadenti.